Firenze in cella! Ehi Rocco! Ciao! Diamo così domande con grano della mia ragazza e non so che cosa le devo regalare Ehi fratello caro ma proprio senza fantasia Ehi ci vuole Ehh che ne so eh puoi regalare un fazzoletto E va bene non conosco la mia sulla sua naso